Hello. Welcome to Bruxapp. Find out your bruxism. Bruxapp Cloud è lo strumento più completo progettato e utilizzato dai maggiori esperti della materia. Ha solide basi scientifiche ed è riconosciuto come dispositivo medico. Oggi è l'applicazione più autorevole per permetterti di conoscere e gestire correttamente il bruxismo da sveglio. Il bruxismo è un fenomeno complesso che dipende da molti fattori. È un'attività neuromuscolare volontaria, ma spesso inconsapevole e fuori dal tuo controllo. Bruxapp ti aiuta a prendere consapevolezza, un passo fondamentale per imparare a gestirlo. L'applicazione ti porta a focalizzare l'attenzione sull'area della bocca corrispondente a denti. Le articolazioni temporomandibolari, che fanno aprire e chiudere la bocca. I muscoli masticatori, che si trovano nelle guance e ti permettono di masticare e muovere la mandibola. E più in generale sui muscoli del viso. Conoscendo le tue tensioni muscolari, puoi attivare i giusti strumenti di correzione grazie all'aiuto di medici esperti e, finalmente, gestire il bruxismo. Ma perché Bruxapp sia davvero utile, abbiamo bisogno della tua collaborazione. Adesso ti spieghiamo come funziona Bruxapp. Lo strumento principale di Bruxapp è l'Alert, un avviso sonoro emesso dal tuo smartphone sotto forma di notifica. Questo è il momento per prendere coscienza delle tue tensioni muscolari. Quando senti l'alert, devi portare l'attenzione su bocca e viso ponendoti 3 domande. 1. In quale posizione sono i miei denti? 2. I miei muscoli del viso sono in tensione o rilassati? 3. Ho dolore in qualche area del viso? Memorizza la tua condizione e apri la notifica entro 5 minuti dall'alert. Ti apparirà una schermata dove digitare i tasti corrispondenti al tuo stato. Puoi scegliere tra diverse attitudini, tutte molto utili per capire aspetti importanti del tuo comportamento. Ma non ti preoccupare, adesso te le spieghiamo una per una. Partiamo dalle 5 condizioni principali. 1. Muscoli mandibolari rilassati e denti non in contatto. In questa condizione, i denti non si toccano e i muscoli masticatori e del volto sono rilassati. La mandibola è rilassata e non ci sono tensioni nelle mascelle e nel volto. 2. Serramento mandibolare senza contatto tra i denti. I denti non si toccano, ma i muscoli delle mascelle sono in tensione e la mandibola è in posizione fissa e rigida. Identificare questa condizione può essere difficile. Devi concentrarti su come percepisci i muscoli sottopelle, il loro stato di tensione o contrazione. Ti ricordiamo che si tratta di tensioni volontarie, ma inconsapevoli, che rischiano di essere percepite come normali, rendendo abituale la tensione muscolare. Per riconoscere meglio la condizione di serramento mandibolare senza contatto tra i denti, guarda il video del nostro fisioterapista. In questo breve video andiamo a vedere come riconoscere il serramento mandibolare, una condizione in cui i denti non sono a contatto, c'è un piccolo spazio tra di loro, ma la tensione dei muscoli delle mascelle mantiene la mandibola in una posizione fissa e rigida. Vediamo adesso con Maria Giulia come riconoscere queste tensioni muscolari molto importanti per il bruxismo della veglia. Adesso Maria Giulia stacca leggermente i denti. Porta le tue dita lateralmente al mento e cerca di chiudere la bocca, ma le tue dita lo impediranno e non devi toccare i denti tra di loro. Mantieni questa spinta per qualche secondo e osserva, riconosci le tensioni che si generano nei muscoli delle mascelle. Magari aiutati chiudendo gli occhi per percepire meglio. E riposo. Adesso, sempre con i denti leggermente staccati e le dita lateralmente rispetto al mento, cerca di aprire maggiormente la bocca, ma le tue dita lo impediranno. Mantieni questa spinta per qualche secondo e osserva e riconosci le tensioni che si generano nei muscoli delle mascelle e delle tempie. E riposo.
3. Denti a contatto in posizione fissa. I denti si toccano leggermente tra loro. Questa condizione può riguardare tutti i denti, ma anche un singolo dente. 4. Serramento dentale con forte contatto in posizione fissa. I denti si toccano fortemente tra loro. Anche questa condizione può riguardare tutti i denti o un solo dente. 5. Digrignamento dentale. I denti sfregano tra loro con movimenti di scivolamento. Questi movimenti possono avvenire in ogni direzione e con diverse intensità di forza muscolare. Attraverso BruxUp puoi segnalare anche 5 ulteriori condizioni significative. Se hai la lingua spinta contro i denti. Se hai la lingua posta tra i denti. Se ti stai mordendo guance, labbra o lingua. Se stai tenendo oggetti tra i denti, per esempio, se ti stai mangiando le unghie. Se stai masticando un chewing gum. Se quando arriva l'alert stai provando dolore a una o più parti del volto, puoi segnalarlo attraverso BruxUp. Ecco come fare. Dopo aver digitato la tua condizione, se non hai dolore premi salva per salvare i dati. Se invece hai dolore in qualche area del viso, premi il bottone con scritto dolore. Comparirà una schermata dove puoi scorrere a destra o a sinistra per individuare l'area in cui senti dolore. Toccando il punto preciso, puoi scegliere l'intensità del tuo dolore in quel momento su una scala da 1 a 10. 1 corrisponde a un dolore leggerissimo, mentre 10 a un dolore gravissimo, il peggiore che tu abbia mai sperimentato. Una volta fatto, puoi tornare alla schermata del viso con le aree dolore. Se percepisci dolore anche in altri punti del volto, puoi cliccare altre aree dolore inserendo per ciascuna l'intensità. Alla fine, ricorda sempre di premere salva per salvare tutti i dati. Una volta terminato questo video puoi impostare BruxUp. Per gli alert, scegli la suoneria che preferisci. Verifica che sia distinguibile da tutte le altre suonerie del tuo smartphone. Ricordati che il volume delle suonerie ha anche una regolazione separata dal volume generale. Imposta un volume non troppo basso così da sentire ogni volta gli alert. Scegli la fascia oraria in cui ricevere gli alert più adatta alle tue abitudini. Se il tuo lavoro non ti consente di utilizzare lo smartphone, scegli una fascia oraria al di fuori del tuo orario lavorativo, oppure ignora gli alert mentre lavori. Ricordati che non puoi cambiare la fascia oraria a test iniziato. Per la tua sicurezza, non usare mai BruxUp mentre guidi o durante attività pericolose. BruxUp ti invierà 20 alert al giorno. Per avere un numero sufficiente di dati, devi rispondere ad almeno 12 alert al giorno per 7 giorni. Se non raggiungi i 12 alert giornalieri, non preoccuparti. Il test proseguirà per più giorni fino a che non avrai 7 giorni con almeno 12 risposte per giorno. Ma comunque, dopo 140 notifiche risposte, il test si fermerà. Se non puoi utilizzare subito lo smartphone, memorizza la tua condizione e rispondi all'alert entro 5 minuti. Passati 5 minuti senza risposta, l'alert verrà considerato ignorato. Se stai parlando o mangiando non rispondere all'alert, perché si tratta di condizioni funzionali. A fine test, BruxUp si fermerà, a questo punto puoi controllare i risultati. Ti ricordiamo che BruxUp dà una valutazione preliminare del tuo bruxismo. La diagnosi definitiva spetta solo al medico. Se il test rileva la presenza di bruxismo, attraverso BruxUp puoi entrare in contatto con una rete di dentisti e fisioterapisti esperti sul territorio. A partire dai dati raccolti con BruxUp e attraverso consulenze di telemedicina o visite in presenza, i nostri professionisti ti aiuteranno a valutare e gestire il problema, se non l'hai già fatto in autonomia. Per qualsiasi necessità o chiarimento, contatta il nostro servizio di assistenza tecnica all'indirizzo contact@bruxup.info oppure visita il sito www.bruxup.info.